Musica Musica Eccoci qua eccoci qui Venezia di Village, diretta nazionale dal ristorante confetto di Lonato di Brescia siamo in compagno di questo Dio annubilato direttamente dalla città dell'Expo direttamente dalla Lombardia lei viene da Milano e adesso scopriamo insieme a lei il suo nome, con chi si sposa cosa fa nella vita vai, iniziamo, il tuo nome Michela un applauso Michela oh, bravo, bravo allora Michela, con chi ti sposi? Carlo con Carlo, devi cercare un altro Carlo per dare un bacio, questa sera al comune giusto? giusto iniziamo a conoscere anche due secondi solo Carlo devi, un pregio e un difetto di Carlo è lo stesso precisino ok, perfetto, pregio e difetto che precisino Michela, cosa fai di meno nella vita? la mamma oh, possiamo dire il nome? Leone la mamma di? Leone Leone, la mamma di Leone ho più passioni quando non fai la mamma quando non sei a casa con Leone sono tifosa milanista sei tifosa milanista quindi ti piace andare ci siamo conosciuti allo stadio andiamo allo stadio oh, andate allo stadio andate allo stadio fantastico quindi conosci un certo conosci un certo barone? si ok, dopo lo scompio dopo ti dico il perché allora tagliamo questa, vero? Michela pronta a cantare? che canzone cantiamo? rewind rewind vai con rewind la tifosa del Milano guarda che ti faccio vedere a meno che non stia davvero pensando solo a te ogni respiro ogni momento che vivo almeno che tu non sia l'unica l'unica per me le altre le vedo le altre sì che le vedo ma se ti sento dentro come un pugno eeeh quando ti vedo ballare vorrei morire eeeh la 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 ma il polonello si salta fammi godere la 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 fammi vedere eeeh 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 vorrei stringerti le braccia le braccia intorno al collo e baciarti dove dove dove? e baciarti dappertutto questa è la cosa più bella di uomini eeeh vorrei possederti sulla poltrona di casa mia con il rewi rewi eeeh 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 quante espressioni di godimento sul tuo volto eeeh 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 Perché tu vai, vai, veloce come il vento Quante espressioni di godimento sul tuo volto E non solo con lo scorrimento lento La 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 la, fammi vedere La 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 la, fammi morire La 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 la, con lo scorrimento lento La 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 la, fammi vedere La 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 la, con lo scorrimento lento La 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 la, con lo scorrimento lento Mi voglio un mondo di bene Fermi lì, fermi lì Voglio un applauso forte per finire il bello per questo video Di lei da Milano, la mamma di Leone Lei la mamma Michela Auguri Grazie